Allora mettiamo Mario davanti, ecco fatto Mettiamo 1, 2, 3, oh vabbè ci passiamo Volevo mettere ancora un po' più d'acqua ma va bene Entriamo qua che è la stanza di... Boh Mi ricordo solo che ce n'era uno più fastidioso degli altri e se non sbaglio era quella femmina Non vorrei dire una cavolata e anche Luigi è salito di livello Se non sbaglio il più fastidioso dei Koopaling è proprio la femmina perché aveva dei pattern di attacco Bene, dei pattern di attacco veramente orribili Ok, ultra sciroppo Di nuovo Va bene Dammi l'acqua Vai, appari Uno è andato Abbiamo solo 4 possibilità Aspetta Mmm, per poco Aspetta, dobbiamo salire un po' più su Mancato E che non avendo il punto dove metterti bene Non sai effettivamente Perfetto A che distanza devi appoggiarti Eh, lo so Hai ragione Fatto Questa era la più semplice rispetto a quello che abbiamo fatto al tempo nell'accademia Ma Perché l'ultimo alla fine rimaneva Uh Rimaneva fermo sullo stesso punto Diamogli un po' d'acqua alle piantine E sono morta Ah, ok Kamek Ok Lui Era abbastanza fortino Però se non sbaglio è debole al fulmine Se non dico una cavolata Bravo Luigi Vorrei però vedere Giusto Ce l'abbiamo ancora? Sì, ok Volevo vedere se ci droppava qualcosa ma Diamogli ancora acqua A Mario Thunder Ecco fatto Posizionati giusto Giusto Nascere solo per sputare un bottone e poi morire La linguazza della pianta piragna Va bene Salviamo della stanza di Ludwig Oh, Ludwig è quello con i capelli blu strano Andiamo avanti Ludwig Questo è quello con il mini giochino che devi schivarlo Ok Basta Dai Ma che stronzo Allora Salta Uno, due Fin Ma mi ha fatto la finta prima Va bene Va bene Va bene Allora Ma ancora Ma che palle Madonna mia Ludwig Ha rotto il ca Allora Quando va lento Lento Fa solo la finta Quando va normale Passa Quando va velocissimo Va dall'altro È scappato Che fifone Dove andate? Andavamo via Perché sei un codardo Semplice Ludwig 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 Oh Santo cielo Allora No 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 Grazie a tutti.